Qualificare l'educazione e promuovere la comunità sono le parole d'ordine di un nuovo metodo di fare scuola, un metodo non certo sperimentale, già attuato in altri paesi, che partirà a Treviso. Al centro di tutto ci sarà lui, il bambino. Il bambino che deve conoscere la sua comunità, il coinvolgimento con i genitori e non solo, ma con l'ambiente. E verranno date loro delle discipline cognitive e anche non cognitive per renderlo capace, per rafforzarlo a vivere nella complessità. A settembre partirà la prima classe, sono già una quindicina i bambini iscritti. La novità è che i genitori potranno scegliere il tempo in cui i figli rimarranno a scuola. Dalle 7:30 alle 19 l'istituto rimarrà aperto. Un aiuto non da poco per quelle famiglie in cui entrambi i genitori lavorano tutto il giorno. L'importante per noi è che i piccoli ricordino la scuola con felicità, ci spiega Rina Biz della cooperativa Insieme si può. Sul problema maestro unico, in questa scuola, ci sarà una maestra di riferimento e tanti altri docenti per le numerose attività che svolgeranno gli scolari. Ci saranno infatti laboratori di musica, di pittura, manualità, tanto gioco, ma fra le novità l'insegnamento del dialetto veneto perché i piccoli non scordino mai le loro radici. A noi interessa parlare ai bambini che sono le future generazioni. Loro sono diversi da noi e devono avere una scuola diversa da quello che ho avuto io. La scuola partirà con una prima elementare, ma l'obiettivo è quello di non superare negli anni quota 300 bambini, questo per poter dare il massimo ad ogni piccolo nuovo scolaro.